Combattiamo come i novici ingenui che eravamo sempre. Molto bene, ottimo avuto. Una vista fin troppo calda. Questa non si può pensare con la parte controllo. E' stato anche un teco blu. Ora ho il vero potere. Ciò che mi mancava quel giorno. Dirmi che hai voltato così, senza più. Sì. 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 Sì.